Vi chiameremo noi per nome Ed ecco che si prepara Oh, alzare Alzare, alzare Ricordate Ma a lasciarne cosa vede Aspetta che ti giriamo E darsi tu il via Marco Ora tocca a Marco Marco, darsi il via tu Aspetta, non sono lì che c'è Non passarmi davanti Quando vuoi Ragazzi, però, tenetevi lontani dal Vai Marco Vai Marco Vai Planito Vai Planito Vai Marco Vai Marco Marco, tieniti Grande Grande Tieniti, tieniti Tieniti Vai Marco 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 Se non ci giuro Non è valido perché sei figlio del sindaco Eh no Ah Marco Ma andai Sto facendo girare come un porco Poi danno la colpa a noi perché è figlio del sindaco Eh, ci dicono che l'abbiamo fatto vincere Io che l'abbiamo fatto vincere Io che l'abbiamo fatto vincere Vai Marco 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 Un minuto e quindici Un minuto e quindici È figlio del sindaco Ma noi non c'entriamo niente Eh Non l'abbiamo fatto a porta Allora Allora passiamo la finale Eugenio Passiamo la finale Finalissima C'è ancora qualcuno che si è iscritto Deve partecipare Ed eccolo lui Si è fatto male ma ha vinto un viaggio che ti pagherà